Allora, piccolissima Allora Allora, Nazaro 2, 2 Bravo, bravissimo, Nazaro Andiamo, bene Dai, dai, raga, dai, uu Ehi, baby Animo Sigue, sigue Dai, altri Un po' troppo Allora, voi Un po' troppo Un po' troppo Un po' troppo Buona vita, buona vita Un po' troppo Va bene, va bene Fortunatamente